Grazie carino! Sì! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a voi! Tanti auguri a te! 100 di questi giorni, zia! Bacio, bacio, bacio! Bacio! Bacio che la devo filmare! Guarda sulla schiera, c'è la coppa! Andate la porta! Andate la porta! Oh, ma sei tu! Angelica! Ma abbiamo anche uno vicino! Vai, va, va! Vai, va! Dai, oh! Tutti i cugini! Eh, Luciano, va vicino!